Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buon divertimento e soprattutto forza Trapani! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni! Il Trapani Calcio augura a tutti i presenti buoni!